Ciao, grazie intanto per essere tornati a parlare di un argomento che mi sta particolarmente a cuore, quello dell'uscita del libro Vendere la mia clinica veterinaria. È un libro che credo sarà di grande utilità per il nostro mercato. Sappiamo che nel nostro mercato queste corporate stanno entrando per acquisire le cliniche che tanti colleghi hanno fatto con grande sforzo e che credo fortissimamente questo libro possa essere di grande aiuto e di grande vicinanza chiaramente per prendere delle decisioni adeguate. Questo libro è stato scritto da me e José Luis Lubreras, un collega spagnolo, proprio per venire incontro alle necessità di tanti colleghi che si trovano ad avere queste richieste di vendita e non sapere realmente come poterle analizzare, come poterle sostanzialmente capire in fondo. Arrivano, ti propongono molti soldi e molti colleghi, tra virgolette, senza pensarci molto su, preferiscono togliersi ansie, dolori e preferiscono vendere, senza a volte comprendere che poi ogni cosa ha una sua conseguenza e la vendita non è scevra chiaramente da problematiche future. Il perché ho deciso davvero di scrivere questo libro e quindi di impegnarmi, no, nella scrittura, che non è esattamente proprio il mio ruolo lavorativo, è perché quando io ho venduto le mie strutture veterinarie non conoscevo, nonostante mi interessassi di management piuttosto bene, piuttosto a fondo, non conoscevo assolutamente quale fosse il processo. Ho scoperto solo lavorando nel processo che il processo è molto lungo, dalla proposta, quindi dalla comprensione di una proposta per la cessione, per poi arrivare in seconda battuta alla due diligence, al contratto, a tutte le clausole sostanzialmente che questo processo si porta dietro. È fondamentale in questo momento conoscere la strada, capire che questa necessita di attenzione, necessita di moltissima razionalità, conoscenza di professionisti, un consulente spesso, un avvocato, che possano esserti vicini in questa fase e aiutarti a non commettere degli errori. La cosa che di più vorrei, grazie con questo lavoro, è pensare non di vendere come un bestseller 1 milione di libri, ma l'obiettivo è quello di aiutare i colleghi, aiutarli, perché se solo penso che potrò aiutare in una situazione di questo tipo tanti colleghi, è la cosa che mi riempie di soddisfazione e di emozione. È un percorso complicato e mi farebbe piacere pensare che gli sono stato accanto. Allora, gli errori in cui si incappa normalmente, per la mia esperienza, per l'esperienza che ho come consulente all'interno di questa attività, la maggior parte degli errori nascono dal fatto che i colleghi vengono un po' presi alla sprovvista, per paura, per l'ansia, per la difficoltà di gestire il team. Gli viene offerta una somma di denaro che sembra chissà quanto grande, ma poi in realtà non è rispondente al valore reale della clinica, perché magari è meno di quello che la clinica vale, oppure non considerano che poi devono pagare le tasse, che poi devono pagare i debiti, che poi devono pagare tantissime cose, che alla fine fanno sì che dopo la vendita, passatemi il termine, siano un po' schiavi delle loro decisioni, un po' persone che alla fine del loro meccanismo, senza aver valutate bene le connessioni e quello che hanno deciso di firmare, diventano magari per 5 anni l'impossibilità di fare il veterinario come liberi professionisti o di tornare liberamente a lavorare all'interno del nostro mercato. Il libro per me serve proprio a questo, serve a dire alle persone che voi decidiate di vendere, va bene, corretto, che voi decidiate di non vendere, corretto, ma prendete una decisione consapevole. Non prendete una decisione per paura, non prendete una decisione per ansia, perché poi rimpiangeremo, e molto spesso mi capita purtroppo di vedere, molti rimpianti da parte di colleghi che dicono stavo meglio prima, quando magari di soldi non ne avevo così tanti, ma certamente ero più libero e felice di fare la mia professione. Il ruolo del consulente, sì, ti ho detto una cosa importante secondo me è quello di farsi affiancare da un consulente, una persona che abbia esperienza, una persona che conosca come funziona. Quando ho fatto questo processo non ne sapevo assolutamente niente, è stato di grande utilità avere dei professionisti importanti accanto a me. Il ruolo di consulente che oggi ho cominciato a fare per le cliniche serve soprattutto per avvicinarsi alla struttura e accrescerne il valore, per prima cosa. Avere delle basi forti, il valore forte per la struttura. Un collega, un consulente d'esperienza può aiutarti a far sì che a livello esponenziale cresca la tua struttura, ma soprattutto che metta basi forti o per un futuro radioso o per una cessione ovviamente vantaggiosa. Questo è quello che io credo che il consulente oggi all'interno del nostro mercato debba fare. Essere vicino con la propria esperienza, con il coaching, con il mentoring, facendo comprendere che ci sono delle possibilità in più, che ci sono a volte dei paradigmi che possiamo cambiare anche cambiando piccole cose
e che queste piccole cose che cambiamo, no? La Lean, la comunicazione, il Calgary Cambridge, possano a volte determinare delle crescite esponenziali, che se decidiamo di vendere bene, se decidiamo di non vendere altrettanto bene. Il consiglio che posso dare ad un collega che sta pensando di vendere o di non vendere la propria clinica è di valutare bene i propri obiettivi personali, i propri obiettivi professionali. Personali sono i primi, sono molto importanti perché senza di noi non c'è nulla di granché positivo se non siamo felici. Ma l'altro obiettivo è anche sapere quando noi vendiamo la clinica che cosa stiamo raggiungendo. Amiamo fondamentalmente la nostra professione, amiamo il supporto che noi diamo ai nostri pazienti, amiamo il supporto che noi diamo ai nostri clienti. Siamo tutti estremamente orgogliosi del lavoro che facciamo. Dobbiamo essere altrettanto certi che vendendo continuiamo a fare questo lavoro in maniera meravigliosa. C'è la possibilità di farlo, c'è la possibilità di scegliere gruppi adeguati per farlo e soprattutto gruppi più vicini ai nostri obiettivi. Per questo anche in questo il ruolo del consulente può essere decisamente utile proprio a scoprire a fondo quali sono le differenze tra uno e l'altro e soprattutto quali possono essere più affini al nostro lavoro futuro. Questo è il consiglio che darei: cercare, guardare, vedere, essere consapevoli realmente di cosa c'è lì fuori. Lo si può fare da soli, sì, ha voglia, ci vuole un po' di complessità, è un po' complicato, probabilmente grazie all'aiuto di persone che possono aiutarti maggiormente è qualcosa che lo si può raggiungere, può determinare una soddisfazione futura per tutti, per il gruppo che ti acquisisce, per te come professionista, per il tuo team e la tua clinica e per i pazienti, perché no, per i clienti.